Caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardascude, ma sedendo e mirando, interminati spazi di là da quella, e sovrumani, silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, dove per poco il cor non si spaura, e come il vento podo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzi a questa voce vo comparando, e mi sovviene l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei, così tra questa immensità, s'anneva il pensier mio, e il naufragarme dolce, in questo mare.